Follow me ah, non stiamo giocando non stiamo giocando vai si, si aspetta aspetta, prendiamoci e non si è già ehi, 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 ehi no, non stiamo giocando ah, ehi, ehi, ehi ehi, ehi, ehi ah, ehi, ehi, ehi vieni qua vieni qua 6 4 4 5 6 5 5 5 6 6 7 8 8 9 10 11 12 14 15 15 15 16 16 16 16 16 16 19 19 19 20 20 20 21 22 24 25 25 25 25 25 26 26 26 27 27 28 28 29 28 29 30 31 31 32 33 32 32 33 34 34 35 35 35